attenzione ragazzi attenzione allora nome nome per favore io Gioacchino il nome Gioacchino il nome Gioacchino il nome 2G 2G è una moglie una moglie perché è femmina la moglie giustamente marito essendo uomo marito la moglie è sempre la moglie senti ma sta in vacanza qui che stai facendo? vacanze vacanza o vacanzie perché che fai nella vita? eh ho fatto 48 anni trasportato di tuffi se parli in stampatello si capisce e quindi qua stai in riposo? riposo fino a? diciamo domenica poi non sappiamo altro non sappiamo ci la facciamo finita allora ci non c'è quant'anni ci sono andata alla scuola? ho fatto la tante c'erano prima perché sta il preste qua quanti anni ha fatto? ho passato all'asilo sei stato bocciato all'asilo non ho capito? ho passato hai passato all'asilo beh è già una soddisfazione quindi adesso hai una moglie quanti figli? eh sì insomma adesso sono sono cinque uno se n'è andato e noi abbiamo rimasto cinque figli e io e mia moglie la moglie sembra la moglie ma lei chi è quella la che sta seduta alla fianco a te? tua? quella la chi è tua? è mia moglie è mia moglie e a mare che fai? non mi metto al mare le gambe le metti nell'acqua no? non mi metto all'acqua e ho paura di che? la moglie mi tira chi? ti sento le onde e quando il mare è calmo che cazzo devi tirare? se io mi siede tu? mi alzo se io mi siedo tu? mi alzi vuoi comprare una vocale una consonante? che cazzo? però l'importante non dimmi che quando io mi alzo tu? mi chiede quella che sta seduta chi è? tua? moglie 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 quindi per qualcuno che le regole sono sfuggite quando mi alzo tu? mi chiede se mi metto il cappello mi alza allora pronti? attenzione con la musica allora guarda me io parto in piedi tu seduto bravo cannuccia in mano tu in bocca in bocca in bocca oh raga in bocca bravo cappello in mano tu in testa in testa attenzione ma sshhh attenzione VVKB? perché ti sei alzato? attenzione vai è una grande luce nel cielo Viva il Sant'Eusebio, Sant'Adore dell'anima mia Viva il Sant'Eusebio, Sant'Adore del mio cuore Quando infuria la tempesta, ed il tuono fa paura In gambagna o fra le mura, Sant'Eusebio è qui con me Non è normale, oggi dividiamo il cascio in tutte e due Hai visto? Chi è quella signora che sta parlando? Chi sta parlando? Chi sta la tua? Arese Gatti Mia moglie Ultimo stop e poi dobbiamo dare il premio Dobbiamo decidere a chi dare il tuo premio Vediamo un po', io un po' mi alzo, mi sito, vediamo che succede Se mi serve bene, se no l'hai perso Cappello in testa, io ce l'ho in mano Cappello in testa, io ce l'ho in mano Attenzione, vai Una casa che sia bonita e una piscina per andare E vestidos de mil colores e una giunta per passare Un Mercedes pa' los domingos e un jumper vestido E una lancha domi pequeña por si ella quiere ir a pescar Mi basta così, facciamo un applauso Mi ha bruciato vivo questo, mi ha bruciato vivo Mi ha bruciato vivo sul nascere, signore Chissà la moglie com'è, soddisfatta di tutto questo spazio In che camera è stata questa sera, finiamo a bussare No, no, no